Siamo tornati in diretta con Buongiorno Taranto per continuare a parlare di Taranto Eco Forum e adesso lo facciamo con un altro partner dell'iniziativa, dell'evento, della manifestazione. Diamo il benvenuto a Milena Rizzo di Biotech. Buongiorno. Buongiorno a voi e buongiorno Taranto. Allora Rizzo, stiamo cercando in qualche modo di conoscere i partner di questa edizione 2025, quindi dando il benvenuto a lei e quindi a Biotech. Le chiedo di fare un piccolo racconto anche alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori su Biotech. Biotech è la fondazione Biotech for Life ITS Academy, un istituto tecnologico superiore autorizzato dal Ministero dell'Istruzione e del Merito ad operare nel settore tecnologico, nell'area tecnologica, chimica e nuove tecnologie della vita. Un settore di primaria importanza nello sviluppo e nelle riflessioni da farti nel territorio tarantino e pugliese in genere, nel settore della rigenerazione territoriale, della blue economy, della transizione green e digitale. Insomma, tra l'altro una tipologia di studio e formazione insieme, quella dell'ITS Academy, che in Germania va tantissimo da anni. In Italia sono più o meno 10 anni che ha preso piede ed è un percorso particolarmente interessante, un po' perché mette chi studia nelle condizioni di confrontarsi realmente con il mondo del lavoro, a partire dai manager, ai lunghi periodi di stage, immagino. Esattamente, il modello educativo e formativo della Fondazione Biotech è proprio questo, incentivare lunghi periodi di stage e di presenza in azienda accanto a un periodo di formazione frontale ma spiccatamente laboratoriale nel corso del quale gli allievi hanno la possibilità di sperimentare procedure e tecniche di produzione sostanzialmente nei settori in cui si verticalizza la formazione. Siamo presenti a Taranto con un percorso Digital Biogreen Specialist all'interno di un contesto nel quale, recepita la Clean Industrial Deal di Europa e anche la Blue Vision 2030 di Puglia con la DGR 916, nonché il piano strategico di sviluppo e valorizzazione del territorio tarantino, Taranto Futuro Prossimo, costituisce, almeno speriamo che questi allievi possano porsi al servizio delle imprese del territorio che mirano a fare dello sviluppo industriale dei processi di decarbonizzazione e di rigenerazione territoriale un territorio del quale lo sviluppo economico e lo sviluppo industriale sia compatibile con la salute dell'uomo e dell'ambiente. Ecco, Rizzo, tutto questo in qualche modo è quello che vi spinge quindi in qualche modo a essere anche protagonisti di questa edizione di Taranto Eco Forum, immagino. Noi abbiamo sposato subito questa iniziativa magistralmente guidata da Patrick Poggi, che saluto e che ringrazio per questa opportunità, perché siamo partiti da un'idea, intanto quella di voler porre la Fondazione Biotech for Life ITS Academy al servizio del territorio, al servizio delle scuole, al servizio delle imprese. Siamo presenti in Puglia, la Puglia ha 900 chilometri di coste, Taranto è un territorio all'interno del quale i settori core della blue economy, dall'acquacoltura, dalla desalinizzazione, dall'estrazione offshore di gas e petrolio, la pesca, la protezione delle coste, oltre che tutte le altre attività tradizionali dell'economia del mare, pongono questa città all'interno di un segmento di sviluppo molto importante. Si pone un problema che è quello della formazione delle competenze, la formazione di tecnologi che siano al servizio di questo sviluppo. Recentemente una indagine di Biotech e di Wiley ci ha prospettato un overview delle figure che occorrono maggiormente nel settore biotech. Si immagina che questo settore cresca fino al 2035 del 71%,
C'è un tema fondamentale però: l'intelligenza artificiale, l'innovazione tecnologica, il machine learning corrono molto più velocemente dell'adeguamento dei modelli formativi. Occorrono E figure quindi nei come, settori della come si fa? ricerca. E quindi come si fa? Come si fa? Si fa passando dalla teoria, dal recepire le direttive comunitarie regionali, alla pratica, e quindi alla progettazione di modelli formativi che siano particolarmente verticalizzati sulle necessità delle imprese di questo territorio. Cioè, diciamo, chiamiamoli tailor made, fatti su misura proprio delle aziende che in qualche modo hanno bisogno di capitale umano particolarmente specializzato. Ha centrato il tema e ha usato le parole giuste. Il nostro dialogo con le aziende è il punto di partenza. E allora le chiedo, infine, per salutarci, ecco, anche per arrivare in qualche modo al punto fondamentale di Taranto Ecoforum, come si passa dalle idee, dalla visione, da un progetto a qualcosa di realmente concreto, Rizzo? Attraverso, a mio giudizio, un modello di rete di dialogo costante, di cooperazione, che vede il territorio, le scuole, gli stakeholder, i portatori di interesse, le imprese, le università, la fondazione, parlo al singolare perché è l'unica, la fondazione Biotech autorizzata in Puglia ad operare in questo settore chimico e nuove tecnologie della vita. La rete è importante, una rete, quindi una filiera formativa e di sviluppo territoriale all'interno della quale deve vigere un dialogo costante, una cooperazione costante e non un modello darwiniano di competizione e di esclusione a beneficio dell'intero territorio. Insomma, più siamo, più si cresce insieme e meglio è per il territorio. Esattamente, è fondamentale al tempo stesso che ognuno di questi soggetti conservi la propria natura e il proprio ruolo all'interno della filiera. Perché in fondo è sempre la differenza è sempre una grande ricchezza e permette a tutti in qualche modo di offrire il proprio contributo per la crescita del territorio. Grazie a Milena Rizzo di Biotech ITS Academy per essere stata con noi e insomma buon TEF. Grazie a voi, grazie a Patrick Poggi, buona giornata, buongiorno Taranto e buon TEF. E ci vediamo presto. Grazie ancora, buona giornata, buon lavoro. Grazie ancora a voi.